punto evo lo stemma dell'alfa fanali nuovi fendinebbia di profondità e questa evo qui ovviamente la signorina clara ha esagerato col tuning come me marmita soft tuning direi programmata virgola e io di conseguenza mi sono adeguato alla sua mania del soft tuning che siamo in pista virgola anche i fanali tuning per l'appunto evo che batte il cuore sportivo italiano